La spiaggia non esiste più La spiaggia è andata Ogni tanto pulisco l'obiettivo Il mare praticamente è arrivato sotto la passeggiata Da paura ragazzi Questo lì deve essere il vecchio un piatto Della fogna che porta la fogna al depuratore è stato spezzato Gliel'avevano detto i pescatori di non farlo passare di qua Che il mare se lo portava via E in effetti lì c'è il tombino Se l'ha portato via Ora è manco un pezzo E' tutto diverso E' tutto strappato Eccolo lì l'impianto fognario che vi parlavo Che porta la cacca di crevario al depuratore Non esiste più Ma non è molto sicuro dove mettere i piedi La fortuna sono cinturane di ponteggi Non so dove mettere i piedi La passeggiata è andata Per i prossimi anni I pensionati dovranno passare sul marciapiede E comunque sono qua Qui c'è un'iper compressione Sicuramente qua può andare giù da un momento all'altro Andiamo a vedere là La parte saliente Adesso qui qualcuno così fa male Le scalinate non esistono più La spiaggia non esiste più La palle salita E quattro Alberta La palle cacca Se è ritrovissa Andiamo a vedere il bareto E allora Uno caccio a mermini Uno caccio? Sono caccio a mermini Uffredd A chi va? Ok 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 Qua c'era l'unico parapetto di cemento che ha salvato un po' la passeggiata. Andiamo a vedere il baretto, va? Ma all'orizzonte non c'è niente di buono. In effetti qua ha ceduto proprio anche la struttura, ha ceduto la struttura di cemento posata sugli scogli, è andato giù pergolato, praticamente qua è andato giù. Qua c'è la struttura che si è diviso il cemento, eh ma qua non la risolvono più la faccenda. Voglio ancora andare a vedere una cosa, poi stendiamo un velo pietoso qua sulla faccenda. Anche qua, l'astrone di cemento dalla gettata si è sollevato. Questa struttura sta insieme perché è tutta imbullonata, se no sarebbe venuto giù. Qua questa c'è avuto, è andato giù. Va alla spiaggia, non è finito. Qua si è spaccato l'angolo, andiamo a vedere se il dio Nettuno ha resistito. Il dio Nettuno ha resistito, ha resistito all'impianto del mare. Incredibile. Va bene, dalla ex passeggio a Nettuno.